Donatori di sangue e plasma chiamati al cellulare, nuovi donatori rintracciati attraverso messaggi come questo. L'Avis corre ai ripari dopo il calo fisiologico di donazioni post-Covid e in vista dell'estate con una campagna a tappeto, perché non è permesso restare senza sangue. Ci sono dei donatori che per motivi di salute, per motivi di raggiungimento di età in cui non possono donare, che magari vengono meno. Di conseguenza abbiamo bisogno di ampliare le nostre fila di donatori. Chi non lo è ancora donatore si ricordi che chi sta male ha bisogno di noi. 4 donazioni all'anno, questo è il limite oltre il quale non è possibile andare, un trend che però è andato via via scemando negli ultimi anni. Ora chi dona lo fa una, massimo 2 volte l'anno, anche per questo le sacche che arrivano al centro trasfusioni sono di meno. Non c'è più lo storico donatore che donava 4 volte all'anno i globuli rossi, il sangue intero. Di conseguenza dobbiamo ampliare le file anche per questo motivo. La società è cambiata e anche nella donazione sta cambiando qualche cosa. La ricerca oggi si allarga ai giovani, nuovi donatori che consentano di sopperire alla richiesta delle sale operatorie. Salvavita come gli emoderivati, farmaci prodotti dal plasma sono fondamentali per persone affette da patologie sempre meno rare. Plasma che il nostro paese importava anche dagli Stati Uniti, oggi non più autosufficienti. Di conseguenza dobbiamo essere noi autosufficienti, fare in modo che il plasma non venga a mancare. Ci sono delle malattie particolari che non menziono perché ce n'è più di una, che hanno necessità giornalmente di avere i plasma derivati, altrimenti non hanno una qualità di vita accettabile per un essere umano. Di conseguenza dobbiamo assolutamente donare il plasma.